Achi! Ciao amore! Amore di mamma, guardali questa qua, guarda! Achille! Ciao qua! Achille! Guardami! Guardami amore! Si, si, si! Guarda mamma! Achi! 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 Guada la mamma! Achille! Uy! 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 Guada la mamma! Mama! Qua! Ciao amore! Guada la mamina! Guada la... Ayan ang aking si Achille! Achi guada mi qua! Achi! Uy! Isto na vero kasi eh! Guada mi! Guada mi amore! Qua! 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 Guada mi amore! Ciao bello di mamma! Grazie a tutti.